Sono in uno stato di miopia, il mio torpore. Io non sono sicura di vederti bene. Io non so capire quanta distanza ci sia ancora tra me e te. E questo obiettivo puntato sulla mia immagine, no, non può vederci meglio di me. No, non può capire meglio di me. I miei abiti non sono i miei. La mia inespressività è forse apatia. Se non si è mai esistiti, che forse qualcuno possa sentire la nostra mancanza.